Rattoboy al quadrato. E adesso farò un po' di pratica con la mia macchina moltiplicatrice. Ha una macchina moltiplicatrice. Userò il mio super mimetismo per avvicinarmi e prenderla. Poi la lancerai a me, io la passerò a Gattoboy e no, allora... Ho un'idea migliore, la prenderò direttamente io. Super Gatto Velocità! Cosa? Gattoboy! Ti diverti lassù, gattino? Lascialo subito, robot! Muscolina super cieco! Io però non mi sto divertendo. Proviamo così. Questa volta collaboriamo. Ora porto via Gekko e poi torno. Aspetta, che ne dite di un super gatto balzo? Sì. Super Gekko mimetismo! Wow! Ridammela subito! Fermo! Che cosa fai? Fermo! Eh? Muscolina Super Gekko! No! Me la pagherete per questo, Super Pigiamini! Al quartier generale! Mettiamo quella macchina al sicuro! Super Pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! Neutralizzare quella macchina moltiplicatrice non è così facile! Vero, amico robot? I Pigiamasks hanno salvato la situazione! Ancora? Sì, certo, ci è mancato poco però! Uno di noi tre non voleva fare gioco di squadra! Mi dispiace, ma volevo che vincessimo noi e così è stato! Allora, a che volete giocare? Pallacanestro? Pallavolo? No, dai! Giochiamo a calcio! Guardate quanti palloni! Romeo starà provando a moltiplicare oggetti! Ma come? La macchina ce l'abbiamo noi! È meglio controllare! Super Pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaia diventa... Gufetta! Greg diventa... Gekko! Sì! Connor diventa... Gattoboy! I Pigiamasks! Dito gatto! Sì, sento Romeo! Come hai fatto a prenderla se ancora da noi? Ecco, voi non sarete mai dei geni come me! Quando ho inventato la mia macchina moltiplicatrice, l'ho usata per moltiplicare se stessa! Ed eccola qua! Hai moltiplicato la macchina moltiplicatrice! Moltiplichi i robot! Gekko e Guizzanti, dobbiamo prendergli subito la macchina! Ecco, ho un'idea! Io mi avvicino in volo e la prendo a Romeo, quindi Gattoboy la passo a te, tu la dai a Gekko e poi... Io disattivo il quadrante luminoso e la spengo! Preparatevi per i miei muscoli da Super Gekko! Ruggito Gatto Mobile! Manda in tilt gli apparecchi elettronici! Aspetta! È ora di fare più robot! E con questo siamo a 4! Dai, Ruggito! Ops! Grazie, mi aiutate a ingrandire il mio esercito di robot! Ne vuoi così tanti? Sì, esatto! Così il mondo intero farà quello che dico io, finalmente! E se non vogliamo? Allora i miei robot vi prenderanno e poi vi terranno appesi per un po'! Se i robot faranno così, tutti obbediranno agli ordini di Romeo! Ok, torniamo al piano! Palle di pelo, fuoco! Bene, seguiremo il piano solo noi due! Dove sarà la macchina moltiplicatrice? Vista Gufetta! Eccola! No! Ridammela subito, sciocchina volante! Il pulsante si è incastrato! Non lo smette più di lanciare! È tutto a
a posto, io sto bene. Sì, sto bene anche io. Per tutti i baffi felini. Gatto Boy, sei stato moltiplicato. Lo so. Lo so anch'io. Perché lui è diverso e ha una voce diversa? Forse i nostri poteri fanno funzionare la macchina in modo un po' anomalo. I robot, guardate! Prendete la macchina, subito robot! Serve a moltiplicare voi, non i pigiamasks. Lanciami la macchina, Gatto Boy! Io la metterò fuori uso! Non posso, ci sono troppi robot! Magari se ci fosse anche qualche pigiamask in più... Sì, sì! Per tutti i rettili! Adesso sono quattro! Andiamo, Gatto Boy! Ho un piano e voi tre ne fate parte! Dobbiamo far rotolare quei robot! No! Sì! Ciao, ciao, robot! Io non direi... Guarda, i tuoi doppioni hanno un altro piano. Ma che fai? Devono rotolare via. Ho un'idea più bella. Io corro su questo finché la testa mi girerà tantissimo. Io corro su questo per la città finché non si sarà perso. Io corro su questo finché posso. È un esercizio straordinario. Ciao! Oh! Attenti! Robot, tenete un po' per aria dei super pigiapesti! Dobbiamo riprendere subito la macchina! Possiamo seguire il nostro piano ora? Datemi ancora una possibilità! Ho avuto un'altra idea e con tutti questi Gatto Boy è infallibile! Con questi tronchi intrappoleremo Romeo! Ma come facciamo a recuperare la macchina? Eh? Ve lo spiegherò più tardi. Presto! Per robot e la farò scattare quando arriva. Eh? Io costruirò una robocatapulta. Se corro super veloce su un tronco che rotola, la farò inciampare i robot. Basta, tronchi! Quelli servono a noi! E anche a me! Fermi! Seguite il piano, vi prego! Seguiamo il mio piano! Il mio piano! Aspettate di vedere la catapulta! Ma è terribile! Che cosa hanno adesso? Sono tutti e tre a modo loro, come te! Io so cosa fare. Prenderò la macchina, tranquilli! Gatto Boy allunga una zampa e prende la macchina! Attenzione! Ah! Robot, catturateli subito! Ah! Hai rovinato il mio piano! Ehi! Tu hai rovinato il mio! Attenzione! Oh oh! È pesante! Una copia di Gatto Boy, padrone! Una copia di Gatto Boy, padrone! Questa è una catastrofe! Avresti dovuto ascoltarci! Siamo una squadra, te lo ricordi? Dovete scusarmi, l'ho dimenticato. E lo stesso vale per le mie tre copie. Scusate! È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Se liberiamo le mie copie, saremo abbastanza per battere tutti i robot! Abbiamo già un piano, squadra? Io ho un'idea grandiosa! I pigiamasks si nascondono tra gli alberi dietro di voi! Lasciate i Gatto Boy e catturateli! Ferme lattine! Non andate! È una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni! Ciao! Ai, ai, oh, ai, oh. Evviva! Sì! Ne arrivano tre! Tutti ai vostri posti! Andiamo, robot! Super pigiapesti, che volete fare? Oh. I robot odiano l'acqua! E adesso l'ultimo! Super Gatto a velocità! Prendi il gatto, robot!
No! Su, spostati! Oh! È fatta! E ora forza con quei muscoli! Ma se rompo il quadrante luminoso, voi sparirete! Invece non spariremo! Saremo un solo gatto voi tutti insieme! Sarà una vera squadra! Coraggio, Gecko! Muscoli da Super Gecko! Sì! Questa me la pagherete! Vi siete liberati dei robot! Ma non vi libererete di me! Metteremo al sicuro anche questa macchina! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È tornato tutto normale! Anche tu sei tornato normale, Connor! Certo! Allora, a che giochiamo oggi? Giochiamo a pallacanestro! Calcio! A me piace il calcio! Giochiamo a calcio! Perché non scegliete voi questa volta? Il treno scomparso. Andiamo! Eh? Perché sei così entusiasta, Maya? Beh, perché alle giostre c'è una nuova attrazione. Il favoloso treno volante. Ho visto che lo collaudavano ieri. Era velocissimo. Ci sembrerà proprio di volare. Bene, io adoro la velocità. Zoom, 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 zoom. Wow, guardate quanti vogliono salirci. Perché questa è la giostra più veloce del mondo. Andiamo, dovete farci un giro. Noi siamo qui da prima. Mettete in coda. Amaya? Signore e signori, ragazze e ragazzi, il favoloso treno volante è... sparito? Ma dov'è il treno? Non può essere sparito. Oh, mi sarebbe piaciuto tanto volare. Come può un treno così scomparire? I treni vanno su rotaie, giusto? Ci sono curve e giri della morte, ma questo binario resta un circolo chiuso. Quindi come ha fatto ad uscire dal suo binario e ad andarsene? Guardate! È come se avessero aggiunto altri binari, ma ora non ci sono più. Binari del treno che scompaiono. È certamente un malvagio della notte. Super pigiamini pronti all'azione. Di notte salviamo la situazione. È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Sì! Greg diventa... Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gufetta! I Pijamasks! Andiamo! Al gufaliante! Ehi, aspetta, Guffetta! Se dobbiamo seguire i binari, è meglio se restiamo a terra! Va bene, hai ragione. Volevo solo che voi ci faceste un giro. Ok, allora tutti alla... Gatto mobile, lo so, andiamo! È davvero impaziente! Forza, ragazzi, muovetevi! Cerchiamo, non c'è niente! Aspetta, Gufetta, ci sono le tracce del binario scomparso, ricordi? E se le seguiamo, troveremo il treno? Certo, andiamo, andiamo! Laboratorio di Romeo? Sembrava di sì, Gecko. Mandava come un fulmine. Forse avrà fatto... Ragazzi, lasciate perdere Romeo. Se nel suo laboratorio non è lui a guidare quel treno, scopriamo chi è. Forza, forza! Va bene. Ehi! Le tracce spariscono. Ora come faremo a trovare il treno? Vista, Gufetta! Percepisco qualcosa davanti a noi. Qualcosa di veloce. Ecco là! Il treno! Visto? Vi ho detto che era veloce. Scopriamo chi c'è alla guida. Romeo! Ma
che sorpresa, Pigia Mask! Ma guidavi il tuo laboratorio! Non ero io! Nessuno lo sta guidando! È andato in cortocircuito ed è partito da solo! Fortuna che ho questo treno super veloce con cui posso raggiungerlo, eh! Ma da dove saltano fuori queste rotaie? Saltano fuori dalla mia prodigiosa invenzione! Il dispensatore di rotaie! Crea binario ovunque! Wow! È incredibile! E ancora più incredibile è l'invenzione sul retro che raccoglie il binario già usato! Ma Romeo, non ti serve questo treno! Prendiamo noi il tuo laboratorio! Ah, pensi che restituirò il treno una volta preso il laboratorio? Nemmeno per idea! Quando riavrò i miei attrezzi, renderò il treno ancora più veloce! Sarò il più veloce e malvagio del mondo! Eh? Aha! Eccoti il laboratorio mio! Ciao, ciao, Pigiama! A quanto pare avete perso il treno! Gli dobbiamo impedire di recuperare il suo laboratorio e rendere il treno ancora più pericoloso! Ci penso io, Gufetta! Stiamo arrivando, Romeo! Pilota automatico! Fantastico! Però questo treno è proprio forte! Ah! Ti ho quasi raggiunto, dispettoso di un laboratorio! Ah, i Pigiamasks non mi prenderanno mai con quel catarcio della loro gatto mobile! Forza, Pigiamasks! È ora di fermare Romeo! Ali da Super Gufetta! Gufetta! Oh, mi stavo quasi per spennare! Grazie, Gatto Boy! Tranquilla, Gufetta, ce la faremo! Ehi! Avviciniamoci di nascosto molto, molto lentamente! Perché lentamente? Andiamo subito! Oh! Ah! Gufetta! Sto bene! Eh? Quei Pigiamasks sono saliti sul mio treno! Possibile? Facciamoli saltare un po'! Oh! Scusate, ragazzi, ora Romeo ha scoperto che siamo sul treno! Non importa, nuova idea! Andremo ad acciuffare Romeo insieme! Non può fermarci tutte e tre, ok? Al tre, pronti a saltargli addosso! Uno, due... Andiamo, ragazzi! Gufetta! No, fermati! Wow! Ascolto a Gatto Boy e Geco. Romeo, ho quasi raggiunto il laboratorio. È tutto perché sono stata impaziente. Gufetta! Stai bene? Sì. Mi dispiace. Ogni volta che avete un piano, io vado avanti senza di voi. E questo non funziona. Tranquilla, avevi fretta di fare un giro sul treno insieme a noi. Penso io a questo braccio robotico. Super muscoli da Geco! Ma ora ho io un piano. E perché funzioni dovrò avere più pazienza. È il momento dell'eroe! Sì! So che siete lì dietro, Pigiamasks, ma non per molto! Aspetta! Qual è il tuo piano, Gufetta? Fermeremo questo treno una volta per tutte. E lo faremo tutti e tre insieme. Gatto, tu salta e spezza qualche ramo. Geco, tu scivola vicino al dispensatore di rotaie. Capito, Gufetta. E poi sarà il mio turno. Volerò appassarti dei rami che serviranno per bloccare il dispensatore e interrompere il binario. Senza binario, questo treno non raggiungerà mai il laboratorio di Romeo. Bel piano, Gufetta. Credo che funzionerà. Solo se saprò aspettare che voi abbiate finito il vostro compito. Forza, Super Pigiamini! Ops. Ricorda, Gufetta, niente fretta. È il tuo turno, Gatto Boy. Io, ecco, aspetterò. Bravo, dispensatori di rotaie! Più rotaie, più rotaie! Super Gatto Balzo! Thank you.
calma e concentrazione. Ben fatto, gufetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Jaco, ora blocca il dispensatore! No! Ah! Wow! Super pigiarettile! Presto, attaccatevi a me! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi. Il mio amato laboratorio, sì, sì, sì! Potrò anche aver perso il treno, ma avrò sempre te, mio amato laboratorio! Adesso riportiamo indietro il treno. E domani alle giostre saranno tutti felici! La prossima volta vi batterò, Pijamas! Non ci ha nemmeno ringraziati per l'aiuto! Non importa, Jaco! Abbiamo salvato il favoloso treno volante! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello il treno volante! Sì. È quasi l'ora! Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa! Evviva! Sì! Ehi, andate prima voi! Davvero? Grazie, Amaya! Aspetto volentieri! E divertitevi! Va un tantino veloce! Buffetta e i fiori lunari. Adoro le lezioni di giardinaggio. Guarda il mio girasole. Il mio è cresciuto moltissimo. È enorme! Sei così appassito. Ehi, come sta il tuo fiore, Amaya? Cresce bene, molto bene. Assicurati di dargli molta acqua. Lo so. Magari dovresti metterlo su un altro tavolo, dove batte di più il sole. Lo so, stavo per farlo. Ti aiutiamo noi con il girasole. Abbiamo frequentato un corso di giardinaggio. Sappiamo come fare. Ah, grazie, ma non mi serve aiuto. Avete fatto un corso, ma io ho il pollice verde e conosco le piante. Non mi servono corsi. Invece mi servirebbero delle attrezzature da giardinaggio. Ma è sparito tutto! Falene lunari! Questo significa lunetta! Che ci fa con gli utensili da giardinaggio? Lei esce solo durante la notte! E le piante non crescono con il buio! Visto? Mi intendo di giardinaggio! Qualsiasi cosa abbia in mente non sarà nulla di buono! Super Pigiamini pronti all'azione! Lunari, salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Jaco! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! I Ninja Masks! Lunette da qualche parte in città assieme a molti attrezzi da giardinaggio. Ma dove? Zone erbose sarebbero perfette per il giardinaggio. Il parco! Al gufaliante! Lunetta, vediamo dove sei. Vista gufetta! Gufetta, attenta, guarda! Cos'è quello? Non lo so, ma non lo vorrei far crescere nel mio giardino. Ed ecco laggiù Lunetta!
Che cosa hai fatto? Non vi piace il mio fiore lunare? A proposito, non mi serve più la vostra attrezzatura da giardinaggio. Adesso al mio fiore serve solo una salutare dose di potentissimi raggi lunari. Però è un fiore davvero spaventoso. Uno? Ha! È molto più spaventoso di così. Vedrai quando quel bocciolo si aprirà rilasciando milioni di semi. Ogni seme cadrà a terra e così crescerà un altro fiore. Ognuno dei nuovi fiori rilascerà altri semi che a loro volta si trasformeranno in fiori. Ehi, di chi è questo piano? Presto ci saranno così tanti fiori lunari che non ci sarà più spazio per altri fiori. Dobbiamo estirpare quell'erbaccia prima che ricopra l'intero pianeta. Che cosa diceva il nostro corso di giardinaggio sul modo di rimuovere le erbacce? Basterà scavare, semplice. No, aspetta! Una grossa erbaccia ha radici estese. Dovrei estirparle tutte. Se resta anche solo una radice, crescerà un altro fiore lunare. Scaveremo tutti insieme. Questo è giardinaggio al modo di Gufetta. Sparpallanti! Un super pigiamino è preso. Ne restano due. Super gatto velocità! Muscoli da super gecko! Ehi! Ho un'idea. Questa cosa cresce al buio, vero? Quindi magari non ama la luce. Se la illuminiamo con i fari del gufaliante, potrebbe persino seccarsi. Aspetta, non è meglio la mia idea di scavare? Anch'io mi intendo di giardinaggio, ricordi? Scavare non sembra aver funzionato. Con la pala, magari. Ma se utilizzassimo gli artigli del gufaliante, gli volerò intorno scavando con gli artigli. E restando ben distante da quelle radici stavolta. È il momento di scavare. Bene, bene. È il momento di controllare le super pigiapesti. Sono bloccata ancora! Oh, che peccato! Ali sparpallanti! Presa! Muscoli da super gecko! Lascia andare i miei amici, lunetta! Ehi! Riprendete il mio luna magnete! Quasi libero! Non penso proprio, zampe di lucertola! Gecko, attento! Ehi! Forza, fiori lunari, crescete! Rilasciate altri semi, così non ci sarà più spazio per altri fiori sul pianeta! Scavare decisamente non ha funzionato. Eh no. Ehi, chissà che cosa succederebbe se la innaffiassimo. Innaffiarla? È così che crescono le piante. Ma non è una pianta, ricordi? È una strana erbaccia lunare. Magari se la innaffiamo si seccherà. Aspetta un attimo, questo tubo mi ha dato un'idea. Potremmo attorcigliare il tubo intorno alla cima dell'erbaccia ed estirparla. Gufetta, non ne sono sicuro. Lasciami provare. So che non ho frequentato il vostro corso, ma me ne intendo di giardinaggio. Gufetta, aspetta! Eh? Ehi, tu, pennucci! Ecco, e ora devo semplicemente tirare! È tutta colpa mia. Peccato, super pigiapesti. Jackie Guizzanti. Stanno crescendo ovunque. Lunetta avrà davvero il suo giardino lunare.
Si espanderà in tutta la città distruggendo le altre piante. Non ce l'avrei fatta senza di te. Ha ragione. Dovevo chiedervi di aiutarmi. Volevo mostrarvi che pur non avendo frequentato il corso, anch'io conosco il giardinaggio. Non preoccuparti, gufetta. Qualche idea ora? Sono tutta orecchi, davvero. Pensiamo, pensiamo. Questi semi sono proprio ovunque. Oh! Vanno ovunque li trasporti il vento. Ecco, questa è una grande idea, Geco. Ovunque soffia il vento. Tutto quello che dobbiamo fare è direzionare il vento dove vogliamo. So come fare, ma mi servono tutte le conoscenze di giardinaggio. Qual è il piano? Venite con me! È il momento dell'eroe! Pronto, Geco? È il momento dell'operazione Elimina le erbacee! Pronto, Gatto Boy? Pronto! Presi tutti i semi. Ah sì? Guardate come ne faccio crescere altri. Ora proviamo la tua idea. Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua. Forse queste orribili erbacce lunari no. Funzionando! No! Fastidiose super pigiapesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Il premio per il miglior girasole è vinto da Amaya! Sì! Grazie! Anche a Connor e Greg per i loro consigli. È bene anche sapere quanta acqua dare e quanta luce è necessaria. No, davvero, questo è anche il vostro trofeo. Forte! Campioni! I gatti non amano l'acqua. Salvo! Adesso ti prendo! Oh, povero gattino! Loro non sopportano l'acqua! Ma noi sì! Andiamo! Evviva! Che cosa c'è di bello negli irrigatori? È soltanto un po' d'acqua, Connor! Lo so, solo che preferivo giocare ad acchiapparella! Sì! Perché non provi a bagnarti là sotto solo per un pochino? Ti sentirai più fresco. Io non ho caldo. Va bene, ma non sai che ti perdi. Sì! Che succede? Dov'è finita tutta l'acqua? Che cosa succede? Che cos'è quella? Che è successo? Va freddissimo! E se queste strane nuvole non se ne andassero e noi non potessimo mai più giocare ai giochi estivi? Non preoccuparti, non succederà. Dobbiamo scoprire da dove arrivano queste nuvole. Seguiamo i tubi dell'acqua. Portano alla cisterna dove si tiene l'acqua per innaffiare. Però adesso è vuota. Che ci facevano quelle nuvole scure nella cisterna? E chi le ha messe lì? Una falena! Questo significa che è lunetta! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaya diventa... Guffetta!
Greg diventa... Gekko! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Ibiza Bass! Se vogliamo impedire a nuove nuvole di formarsi, dobbiamo trovare Lunetta. Diamo un'occhiata alla cisterna degli irrigatori. Magari troviamo un indizio. Alla gatta mobile! Io. Sembra che venga da laggiù. È Lunetta! Ma che sta facendo? Potere lunare! Crea le nuvole! E spostale nella cisterna! Che stai combinando, Lunetta? Ma che sorpresa! Sapevo che non ci sarebbe voluto molto prima che arrivaste a fare le vostre opere buone. Perché stai creando queste nuvole scure? Oggi nessuno ha potuto giocare. Era quella l'idea, specie di lucertola. Non ho mai amato quegli sciocchi giochi estivi. Perciò vi oscurerò il sole con tutte queste nuvole nere. Così nemmeno voi giocherete. Tu puoi giocare con noi. Presa! Giocare ad un gioco diurno con i fastidiosi pigiamasks? Bleh. Oggi è stato solo un test, ma una volta che la cisterna sarà piena, farò uscire tutte le nuvole insieme e l'estate sarà finita! L'estate è finita? È una cosa orribile! Voi due distraete Lunetta. Io prenderò il lunamagnete, lo invertirò e risucchierò le nuvole dalla cisterna. Ah, sì? Pensi di poter rubare il mio lunamagnete, non è vero, Gatto Boy? Bene, allora guarda cosa ho per te. Come possono delle nuvole fermarmi? Beh, io so quanto i gatti detestino l'acqua. E queste sono nuvole di pioggia. Potere lunare, manda queste nuvole su Gatto Boy! Non preoccupatevi, attenetevi al piano, io ce la posso fare. Molto bene, Gatto Boy. Sii forte. Oh, forse non ce la posso fare! Ah! Forza, nuvole! Fate piovere su Gatto Boy ovunque vada! Oh. Oh. No! Oh. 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 Gatto Boy, ma che fai? Abbiamo bisogno di te! Devi prendere il suo lunamagnete! Va via, orribile nuvola della pioggia! Cufetta, tu distrai Lunetta. Io vado ad aiutare Gatto Boy. Alida Super Cufetta! Da questa parte, Lunetta! Prova a prendermi! Ehi! Gekko, fa alla svelta! Sto arrivando, Gatto Boy! Forza, Gatto Boy! Ce la puoi fare! Potere lunare! Nuvole sulla lucertola! Toglimela di dosso! Non riesco a vedere niente! Falene, prendetela! So! Gatto Boy! Lasciami andare, nuvola! Se solo potessi allontanarmi dalla pioggia! Il mio lunamagnete! Corri, Gatto Boy, corri! Coraggio, Gatto Boy! Boy corre come il vento con il suo super... Oh! È bagnato! È bagnato! Gatto Boy, sto venendo ad aiutarti! Luna Board! Più nuvole! Più nuvole! Ali da Super Cuffetta! No, acqua!
è troppo bagnata! Oh, perché io? Perché Gatto la pioggia? Boy, devi smettere di preoccuparti di restare asciutto! Se non fermiamo Lunetta entro l'alba, riempirà tutto il cielo di nuvole! Mi dispiace che io odio bagnarmi, ma hai ragione, non vi deluderò ancora! Allora andiamo! Potere lunare! Rendi quella nuvola più grande e carica di pioggia! E falle inseguire Gatto Boy! Mi piace vederlo correre in tondo come un povero micetto spaventato! Posso farcela, posso farcela! Oh, non posso farcela! Non scappare, Gatto Boy! Ho bisogno del tuo aiuto per fermare Lunetta! Non ti preoccupare, è solo un po' d'acqua! Potere lunare! Una nuvola su di lei! Oh, dove sei finita, Lunetta? Toglimela di dosso! Riusciamo a vedere! No! Gatto Boy, fa qualcosa! Non la passerai liscia, Lunetta! Oh, invece penso di sì! Finché ti comporterai come uno sciocco gattino che odia l'acqua, non ci sarà nulla che sarai in grado di fare! Questo significa che ho vinto! Ho vinto! Nuvole! Formate una linea e accerchiate quel pauroso gattino! No! Ora posso riprendere a riempire la cisterna con altre nuvole! Potere lunare! Crea più nuvole! E mettile nella cisterna! Gatto Boy! Aiutaci! Devo riuscirci! Non sopporto l'acqua, ma sopporto ancor meno deludere i miei amici! È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Sto arrivando, Pijamask! Correndo più veloce della luce, il fantastico Gatto Boy crea un vortice sotto le nuvole, costringendole a seguirlo. Come? Ehi, che stai facendo? Se devo bagnarmi io, Lunetta, tocca anche a te. Ah! Sono zuppa! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento. Ehi! Sì! Funziona! Wow! Jacko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna! Bene, Gatto Boy! Muscoli da Super Jacko! Ecco fatto! Le nuvole sono sparite! E abbiamo salvato il sole! Ridammi questo! No! Il mio luna magnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo! Pijamasks! Ce l'hai fatta, Gatto Boy! Noi ci contavamo! Bagnarsi non è così terribile in fondo, specie se lo si fa per salvare degli amici! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ora ti prendo! Allora, ancora non ti piace, Connor? No. Ma questo non mi impedisce di spruzzare voi due? Il super senso da Jacko. Le regole di questa versione di rubabandiera sono facili. Ci sono due squadre che hanno una base e una bandiera. Vince la squadra che prende la bandiera dell'altra squadra e la porta nella sua base. Ci sono domande? Sì. Perché tu sei tanto bravo a disegnare e io non lo so proprio fare? Non tutti sanno disegnare, ma tutti abbiamo delle abilità. Come questa. Per tutti i camaleonti, voglio provarci! Ve l'ho detto, non so fare un bel niente! Tu sai fare tante cose che a noi non riescono bene. Come... penso che a rubabandiera ci batteresti. Sì, potrei battervi! Andiamo al parco a giocare! Perché ci
C'è una bandiera del ninja della notte sul nostro quartier generale. La partita dovrà aspettare. Super pigiamini pronti all'azione. Di notte salviamo la situazione. È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Jacko! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Ninja Masks! Dobbiamo scoprire il piano del ninja della notte! Alla Jacko Mobile! Udito gatto! Senti i mini ninja che ridono! Vista Gufetta! È vero, Gatto Boy! Io vedo loro e il ninja della notte! Sono alla nostra scuola! Bella collaborazione di Udito Gatto e Vista Gufetta! Certo, i vostri poteri sono forti, ma potrei avere un superpotere del genere anch'io. Il mio super senso da Jacko. Non ne avevi mai parlato prima. Allora che serve? Ecco, mi dici quando il pericolo è vicino. Io sento come un pizzicorino sulla punta della coda. Così, con il tuo super senso da Jacko, puoi sapere se il ninja della notte è vicino? Certamente! E infatti, io sapevo che era a scuola fin dall'inizio. Scommetto che il mio senso da Jacko ci aiuterà a prenderlo. Ehi, ninja della notte! Perché c'è la tua bandiera sul nostro quartier generale? Perché quella è la vostra base, e ora questa è la mia base! Dimostrerò al mondo intero che sono io il miglior giocatore di rubabandiera! Contro chi giocherai? Voi tre, Pigiamasks! O io trasformerò la vostra bella scuola nella mia... Scuola per ninja della notte del ninja della notte di notte! E se vinceremo noi, invece? Non vincerete mai. Ma se per caso succedesse, lascerei la scuola. Però se perderete, resterò qui per sempre! E il vostro quartier generale sarà mio! Non esiste! Scordatelo! Ci stiamo! Il primo che porta la bandiera dell'altra squadra alla sua base, vince! Sì! Con il mio senso da Jacko vinceremo noi sicuramente. Sarà super, iper, mega, facile! Puoi contare davvero sul senso da Jacko? Potresti usare tanti altri poteri fortissimi! Ma non vanno bene per rubabandiera. Non sono il super senso da Jacko, che è perfetto. Siete pronti per rubabandiera, super perdenti? Che la sfida abbia inizio! Uno di noi deve restare qui a difendere la bandiera. Grazie alla fantastica vista Gufetta sarà compito tuo. Allora, chi va alla scuola? Tu, Gatto Boy. Con il tuo udito gatto puoi sentire il ninja della notte. E grazie alla tua vista Gufetta e al mio udito gatto non potrà mai avvicinarsi troppo. Dimenticate il mio super senso da Jacko. Mi dirà dov'è il ninja della notte. Dentro la scuola. Pensa a come rubarci la bandiera. Significa che non sorviglia la sua. È il momento di andare a prenderla! Il super senso da Jacko non ti dice solo se il pericolo è vicino? Se è vicino, lontano, è uguale. Sì, avverte più o meno ogni cosa. Ok. Andiamo, prendiamo la bandiera! Resta qui e sorveglia la bandiera, non si sa mai. Dobbiamo superare quei mini ninja di guardia. Il ninja della notte non c'è. Il super senso da Jacko non sbagliava. È dentro. Dai, prendiamo la bandiera. Super presa rettile! Cosa? No! Ha! Cercavi me, lucertolina? Super gatto a velocità! Direi che il tuo super senso da Jacko ha sbagliato. Super senso? Ma dai! Non ha sbagliato. Il ninja della notte era davvero a scuola, ma non era dentro. Tu e tu, venite con me. Dobbiamo prendere una bandiera. Voi sorvegliate la nostra bandiera. E adesso va verso la nostra bandiera. Dobbiamo aiutare Gufetta. Ah.
ci resta che superare la pennuta. Come dici, la lucertolina viene verso di noi. Bene, facciamogli credere che il suo super senso funzioni davvero. Perché siamo nel bosco? Il ninja della notte è al quartier generale. Il mio super senso da gioco mi dice che è qui da qualche parte. E infatti è qui davanti. Preso! Scusa, Geco, ma il ninja non c'è. Potresti davvero non avere quel super senso. Ah! Super gatto velocità! Ma che succede? Avevo ragione, è evidente. Questa roba appiccicosa lo dimostra. Ora il mio super senso da Geco dice che il ninja della notte è andato da quella parte. Andiamo! Ah, la lucertola crede che il suo superpotere inventato gli farà vincere la sfida. Questa non se l'aspetta di certo! Aia! Il super senso da Geco non sbagliava. Il ninja della notte è andato di là. Ah, guarda, è roba appiccicosa! Se non la togliamo, la Geco mobile non potrà muoversi! Ma ci vorranno secoli! Dai, seguimi! Il mio super senso da Geco dice che il ninja della notte attaccherà il quartier generale dal retro. Cioè da oltre il laghetto. Ma il tuo super senso ha già sbagliato due volte. Non possiamo rischiare ancora. Allora andrò da solo e ti dimostrerò che ho ragione! Aspetta! Dobbiamo aiutare Gufetta! O il ninja della notte vincerà! Gufetta! Geco è andato via da solo! E se il ninja della notte lo trovasse? Andiamo a cercarlo! Ma così qui non resterà nessuno! Dimostrerò a Gatto Boy e Gufetta che io ho il super senso da Geco! Serpenti! Sibilanti! Sono in trappola! Oh, no! Ma è roba appiccicosa! È del ninja della notte! Quindi il mio super senso da Geco funziona! È vero! Ho questo superpotere! Ma dai! Non hai affatto capito dov'ero! Ero io che sapevo dove andavi! Allora ho sempre sbagliato! E la ragione per cui sei venuto qui è solamente tendermi una trappola! Sì! E quando i tuoi amici lasceranno il quartier generale per cercarti, io prenderò la vostra bandiera! L'ho trovato! Ha bisogno di noi! Resisti, Geco! Mi dispiace, per venire a salvare me, il quartier generale è scoperto. E ora il ninja della notte vincerà. Io non ho veramente il super senso da Geco. Tu hai già tanti poteri straordinari! Come il mimetismo e la super presa rettile. Sono straordinari proprio come te. Avete ragione. Grazie, ragazzi. Per tutti i rettili! È scattato il nostro allarme Mega Meow! Ha la nostra bandiera, però non ha ancora vinto! La deve comunque portare alla sua base! La Geco mobile è ferma, ma se usiamo un altro veicolo possiamo arrivare alla scuola prima di lui! E io posso fermarlo, non con un super senso immaginario, ma con i miei veri poteri! È il momento dell'eroe! Una volta piantata la bandiera, questa scuola e il quartier generale dei Pigeon Masks diventeranno miei per sempre! Arrivate tardi, Pigeon Masks! Andiamo, mini ninja! Ora la vittoria è mia! Ah, a quanto pare è troppo veloce per noi, Gatto Boy! Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere! Peccato, il vostro amico lucertola non è qui per inchinarsi alla grandezza del ninja vincitore! Ma possono farlo i mini ninja! Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Ah! Non ti aspettavi di vedermi? Ninja della notte? Ma non è possibile! Eri in trappola! Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super Geco mimetismo attivato. Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere. E ora scusa, ma abbiamo due bandiere da piantare alla base e una sfida da vincere! Ah! I Pigeon Masks vincono! È tutta colpa vostra, mini ninja! Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadevi, studenti! Ce l'hai fatta, Geco! Super Pigiamini, l'unione fa la forza! Stanotte la scuola è ancora nostra! Io non vedo niente. Riesci a sentirlo? No, non è così facile senza la vista Gufetta e l'udito Gatto. Sì, è vero, non ho il super senso da Geco. Ma so quando la vittoria è vicina! Sono alla mia base! Greg è il vincitore! Sapevamo!
sapevamo che eri il migliore a rubabandiera? Sì, e l'hai dimostrato 2 volte. Grazie, ragazzi, ma i migliori siete voi. I migliori amici del mondo! Jacko salva il Natale. Oh, Connor, domani sarà Natale e non è ancora nevicato. Ma noi ci divertiremo lo stesso, anche senza la neve. Ah, non ce la faccio! Che succede, Greg? Oggi è la vigilia di Natale, non sei felice? In questo momento no. Non ho mai pattinato prima ed è chiaro che la cosa non fa per me. Ti aiutiamo noi. Forza, provaci. Fa parte del Natale, come l'albero. Sì, con tutte le luci e le decorazioni. Quali luci e decorazioni? Oh no! Dove sono finite? Dove sono le palline? E i fili dorati? Anche la grande stella è scomparsa. Le decorazioni erano belle e tantissime. Non possono scomparire da sole, qualcuno deve averle prese di notte. Ma come sono arrivati fino alla cima? È così in alto! Lo scopriremo presto e non ci serviranno i pattini per farlo. Super Pigiamini, pronti all'azione! Di là che salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Jacko! I Pizza Masks! Chi ha rubato le decorazioni è salito molto in alto, quindi dobbiamo farlo anche noi. Andiamo, tutti al gufaliante! Ora è Natale e nessuno avrà dei pacchi da aprire. Lunetta, restituisci quei regali! Perché non sono i tuoi! Non ci pensate nemmeno, sono miei! Il Natale è tutto mio! Mio, mio! Ehi, se riusciamo a prendere il suo Lunabord non arriverà più ai comignoli. Ottima idea, Jacko! Andiamo! Ora la faccio scendere a terra! Ali di gufetta! Falene! Gufetta, attenzione! Presto, Jacko, porta il Lunabord lontano da Lunetta! Ma non ho mai volato su un Lunabord! Non lo so fare, non ce la farò mai! Ti saluti, gattino! Io mi agolo via da qui! Jacko, è tutto a posto? Sì, sapevo che non sarei riuscito a farlo volare. Scusate. Sta tranquillo, ora seguiamola. Non possiamo usare il gufaliante là in mezzo. Gufetta, tu seguila in volo e noi invece corriamo. Presto, presto! Cosa? Perché non restituisci quei regali? Perché io non voglio farlo. Vieni a prenderli se pensi di farcela. Ehi! Quel pacco è mio, gallina! No, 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 no! Ragazzi, devo pesare di più per farla scendere. Super gatto balzo! Di nuovo il gatto rompiscatole!
Chissà se è vero che i gatti cadono sempre sulle zampe. Gatto Boy! Falene! No! Arrivo! Jacko, sali su Lunaboard e portalo via! Devo salirci ancora? Ma non sono capace! Coraggio, Jacko! Ci riuscirai! Basta solo che tu ci provi! Oh, serpenti sibilanti! È più difficile che pattinare sul ghiaccio! Così non va! Non ci riesco! Jacko! Va tutto bene? Non sono bravo con le novità. Ok, niente paura, ci penseremo io e Gufetta. Forza, raggiungiamo Lunetta! Smettila adesso! Basta, Lunetta! No, devi smetterla tu! Invece! Fiume svolazzati! Gufetta! Ti ho fatto girare un po' la testa, Gufetta! Scusami! Super gatto balzo! Jacko, aiuto! Lascia subito il mio Lunaboard! Gufetta, che facciamo? Mi gira troppo la testa, sono inutile adesso. Non potrei mai volare in linea retta. Devi provare a salire sul Lunaboard per aiutare Gatto Boy. Ancora? Ma è una cosa che non so fare! Non saprai mai se lo sai fare, perché continui a saltare giù! Devi provarci seriamente, puoi farcela! Aiuto! Gatto Boy! Sì, hai ragione. Devo fare almeno un tentativo di salvarlo. È il momento dell'eroe! Super Jacko Mimetismo! Dov'è finita quella sciocca lucertola? Cosa? Ma dov'eri? Ehi! Grazie! Quello è mio! Resisti, Jacko! Ce la puoi fare! Jacko, devi tirarmi su! Sto per cadere! Ma se ora mi piego, perderò l'equilibrio! Resisti e ti salverò, te lo prometto! Io devo concentrarmi per poter continuare a volare! Jacko, attento! Certo che è una vera forza! Wow! È difficile! E non riesco a fermarmi! Fa attenzione al palazzo! Per tutti i rettili! Siamo troppo in alto! Niente panico, Jacko! Ci schianteremo! Sì, sto calmo! Sì! Ora lo porto giù lentamente. Bravissimo! Sapevo che ce l'avresti fatta! Visto, dovevi solo provarci! Sì! Falene! Liberatemi subito, Super Pigiapesti! È finita, Lunetta! Sì, abbiamo noi il Lunaboard! Non puoi rubare i regali dai comignoli! Oh, non è giusto! Io non festeggio mai il Natale! Sono sempre tutta sola! Cosa? Vuoi dire che domani non avrai compagnia? Ma è così triste! Ehi! Perché non passi con noi il resto della vigilia? Con voi? Sì, dobbiamo restituire decorazioni e regali. Puoi darci una mano. E poi passeremo il Natale insieme. Che ne dici? Ok, ci sto. Allora salta su, salveremo il Natale! Sì! Sì! Adesso l'ultimo! Eccellente! E stai diventando bravissimo su quel Lunaboard, Jacko! Grazie! Adesso che lo so usare, lo adoro! Lunetta, sei stata di grande aiuto! È il momento di restituirtelo! Ok, immagino che adesso ve ne andrete. Perciò questo Natale è già concluso per me. Tranquilla, non è ora di andare. C'è un'altra cosa da risolvere. Oh.
bellissimo, Lunetta? Sì, lo è. Ma ora il Natale è finito veramente. E io non ho ricevuto nemmeno un regalino. Oh sì, invece! Dei pattini! Ma non ho mai pattinato prima d'ora. Non fa niente, è lo stesso per me. Allora impareremo. Forza, proviamoci insieme. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata natalizia anche questa! Sì! Ehi, questa non è pioggia! Sta nevicando! Sì, la neve a Natale! Prendete un fiocco con la lingua! Il piano ghiacciato di Geco! Che cos'è? Ghiaccio! Ma siamo in piena estate! I ghiaccioli? È stato mitico! Il ghiaccio ha ricoperto ogni cosa! Sì, scivolano tutti! Ma è solo in questa via! E poi si interrompe! Che cosa succede? Lo sapremo stanotte! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Geco! I Pijamas! La Giacomobile fa presa su ogni cosa. Sarebbe perfetta per il ghiaccio. Che ne dite della Giacomobile? Prendiamo il gufaliante, dall'alto controlleremo tutta la città. Ottima idea, Gufetta. Io pensavo che la Giacomobile... No, avrete ragione voi. Andiamo, Geco, pensiamoci noi. È peggiorata. Mezza città è coperta di ghiaccio. Anche cani e gatti sono diventati amici per scaldarsi. Wow. Che cos'è? Vista, Gufetta. Guardate, è il laboratorio di Romeo. Sì, è davvero uno spazzo. Ecco, lo sapevo che dietro c'era lui. Cosa ha messo sul davanti? Io direi che è una macchina ghiacciante. Inseguilo, Gufetta! Mi chiedevo quanto ci avresti messo ad arrivare, super pigiamini da strapazzo! Che stai combinando, Romeo? Non ti sembra ovvio? Trasformo la città in un parco di montagne russe ghiacciate per il mio nuovo laboratorio Toboga! Il mio Laboga! Quasi preso! Se vuoi giocare a Luna Park, Romeo, posso usare i miei muscoli da Super Geco per spingere il laboratorio. Non voglio solo divertirmi, anche se la cosa è divertente. Mentre voi e gli altri sciocchi continuate a scivolare di qua e di là, io conquisterò il mondo intero! Romeo vuole conquistare il mondo intero? Oh, è ripida! Piume svolazzanti, non ci passiamo! Ora a terra! Ah!
fermarlo prima che ricopra di ghiaccio ogni cosa. Ah! Si scivola tanto! Ah! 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 Fiu. Grazie, Gecko. Oh! Ehi, forse io posso inseguire Romeo. I miei piedi sono delle ventose. Aspetta, Gecko. Ho un piano che funzionerà di certo. Ma con il mio piano ventosa noi potremo... Abbiamo bisogno di aiuto. Ora torniamo al gufaliante. Beh, si può anche rimandare. Gufetta, trova Romeo con la vista gufetta. Poi usa la tua abilità di volo perché non veda me e Jack. Vista gufetta! Eccolo là! Ok, Jack, io mi intrufolo nel laboratorio da sotto, tu entrerai da sopra. E prenderemo il controllo prima che Romeo si accorga della nostra presenza. Super gatto balzo! Forse è stato il vento. Gatto Boy fa un balzo felino sul tubo ghiacciato e si arrampica con le sue super... con le sue super... Niente può battere Gatto Boy. Perché ci hai messo così tanto? Povero gattino! Ora vattene dal mio laboga! Gatto Boy, attenzione! Freddo! Mi muovo! Liberami, Romeo! Gufetta, forse potrei fermarlo io, Romeo! Guarda! Non scherzai, Gecko, torna qui! Gatto Boy, che cosa facciamo? Non vi preoccupate per me, non deve fuggire. Presto, fermatelo! Non riuscite a stare al passo, vero Super Pigiamini? Oh, saremo anche tre supereroi. Ma ora Gatto Boy è un super cubetto di ghiaccio. Dobbiamo pensare a un piano, Gecko, e alla svelta. Ma è da prima che cerco di dirtelo, io... Ehi! So che cosa possiamo fare, ma devi aiutarmi. Se usiamo il mio piano... Ok, che devo fare? Oh! Ali di gufetta! Molto meglio. Ok, legherò la corda al laboratorio e tu userai la superforza per fermarlo. Sì, ma... Quindi prenderemo il controllo di quella macchina. Forza, Gecko! Aspetta! Credi di essere più in gamba di un genio come me, Babbeo Verde? Sei? Gufetta è nei guai! Fermi le ali congelate e non sfarfallanti! Due ghiaccioli sulla strada, due ghiaccioli, ora sì che fa freddo! Gecko, io ho un piano! Aspetta, io ho un piano migliore! Serpenti sibilanti! Avrei dovuto insistere di più con il mio piano e usare subito i miei superpoteri! È il momento dell'eroe! Super presa rettile! Ora tocca al mio piano! Voi mi aiuterete rompendo più ghiaccio possibile e rovinando la scivolata di Romeo! Siete pronti per una partita flipper? Eh? Ehi, potrebbe essere un piano vincente! Forza, rompiamo un po' di ghiaccio! I ghiaccioli stanno rovinando la mia bellissima pista ghiacciata! Non posso più tornare indietro! E adesso io farò vedere a Romeo come ci si muove sul ghiaccio! Super presa rettile! Ah!
mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio. Sciocchezze! Il mio Laboga è opera di un vero genio, cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo. Lo vedremo. Forza, Geco! Non mi prendi! Muscoli da Super Geco! Ti ho battuto, Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, super pigiamini! Oh, sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto. No, non dovete scusarvi. Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla. Dove siete? Direi che Romeo questa volta c'è rimasto di ghiaccio. Fastidiosi super pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi batterò, super pigiamini! Beh, c'è ancora un mucchio di ghiaccio. Ma se qualcuno può scioglierlo prima di giorno, siamo noi! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio. Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta. Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente, io avevo già un piano. Andiamo tutti al parco acquatico. Bella idea. Io ci sto. Oh! Ops, mi è sfuggito un po' di ghiaccio.